Ma mi ami? Ma quanto mi ami? E mi pensi? Ma quanto mi pensi? E ma quanto mi costi? Niente, perché la cover è gratis! Questa è arte per te, arte per te Ciao a tutti e benvenuti da Ombretta su Arte per Te Ancora rido per l'intro che vi faccio, ogni volta io sperimento cose assurde Che mi fanno molto ridere perché mi prendo in giro da sola Dico ma quanto sono deficiente? Lo so, lo faccio apposta Sono deficiente apposta Allora ragazzi, benvenuti in questo nuovo video dedicato sempre al San Valentino Un nuovo Make Your Cover per il giorno di San Valentino Avete già intravisto la cover? È una cover super fashion, glamous, brilluccicos È veramente un flash questa cover È dedicata a tutte le ragazze fashioniste e super romantiche che amano i cuori e anche i pois Quindi, di gran modo, spostiamoci sul piano da lavoro e andiamo a creare la nostra fashion cover di San Valentino Stanchi di un inverno, dei toni pacati Per San Valentino ci spariamo una cover sparaflesciata Semplicissima da fare ma veramente, veramente Un tripudio di lurex glitter flash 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 Che l'amore si accorga di noi E allora, così non potrà veramente fare a meno di accorgersene Allora, questa è una cover che ho preso dai cinesi per 3 euro È troppo carina, è in lattice e soprattutto ha un bordo fucsia Che è un incanto Quindi ho preso, sempre dai cinesi, delle micro perline Che siano un rosa fucsia Guardate, sono delle micro perline Queste le trovate al reparto manicure Perché sono quelle che si dovrebbero mettere sulle unghie Poi del glitter, idem Io ho preso tutti questi a 1 euro, era un set Del glitter rosa E poi ancora perline con un violetto più scuro Delle perline più chiare E ancora del glitter leggermente più fucsia Da Tiger, in alternativa Se non volete fare cose pazzesche Ma appiccicare solo dei cuoricini E magari mettere come sfondo queste perline Stanno vendendo questi cuoricini Guardate che sono in gomma crepla glitterata E sono veramente carini Sono adesivi E quindi se volete trovate tutto questo sacchettino di soggettini Con questa gomma crepla A 2 euro circa Quindi per accorciare i tempi Qualora lo voleste Se invece volete fare una cosa artigianale A tutto tondo Cominciamo subito a elencare le materiali Quindi una cover del modello del vostro telefono Io ce l'ho per l'iPhone 6 Dei glitter e delle micro perline Sui toni del rosa e del fucsia Una sagoma di un cuoricino Che se vorrete potrete scaricarvi Dalla pagina Facebook di Arte per te Poi della colla vinilica Un pennellino E soprattutto adesso ci servirà un marker Cominciamo immediatamente Come prima cosa Con la sagoma Ricalchiamo quello che vogliamo essere Il no che vogliamo sia La posizione del nostro cuore E voilà Io vi ho lasciato sotto la gomma piuma bianca Ma la cover è trasparente Con la nostra vinavil Ricopriamo la superficie del cuore Rimanendo dentro i bordi Ed essendo generosi di colla Prendiamo le nostre palline E cominciamo a distribuirle Sul cuoricino E pigiamo bene col dito Affinché aderiscano lì dove c'è la colla E eliminiamo l'eccesso E voilà Le nostre perline sono tutte attaccatissime Adesso con un pennellino pulito Rifiliamo ben bene i margini Mettiamo tutte le perline al loro posto Adesso sempre col pennellino Andiamo a mettere la colla Sulla rimanente parte di cover E adesso misceliamo tutte le altre paiettine Spolverizziamoli sopra la nostra cover Ah, fantastica Una bubble cover super flash Poi ovviamente col dito Fate aderire bene Quindi Scaricate l'eccesso E adesso prima di concludere Prendo delle maxi paillettes Che sono Dei maxi glitter Che sono questi Presi da Tiger In questa confezione Con cinque colori Io sto usando il viola Adesso prendo la mia coverina Verso qui i miei maxi strass E soprattutto con un pennellino molto sottile Metterò Una riga di colla A riprendere tutto il cuore Così E piano piano Con un dotter Un bulino Prendo Le mie paillettone E le poggio Tutte intorno Per fare attaccare le paillettes Al bulino Basta bagnarne la punta Con un goccino d'acqua Quindi colla Sotto E acqua sopra Non sporcate il bulino con la colla Perché se no sporcate le paillettes Viene tutta una porcheria Potete decidere Di lasciarla Semplicemente così Molto basic Guardate come sbrilluccica E' fenomenale Oppure Decidere di aggiungere Qualche glitter Qua là Vi faccio vedere Per esempio Potreste decidere Anche Di metterne Qualcuno grosso Ed eccola qua Bellissima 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 Veramente Veramente carina Testeggiate Amatevi ragazzi E naturalmente Ricordatevi di chiamare Le vostre fidanzate Con una cover Così sicuramente Non ve lo potrete Mai mai Dimenticare E buon San Valentino A tutti Vi lascio alle foto E noi ci vediamo dopo Sbrilluccicate d'amore Gente Ora ditemi Se non è fantastica E' troppo bella E' una Barbie cover Super love Wow Glamour Flash E' tutto quello Che te pare Guarda qua Che è E' veramente Stup E allora Io non so come risulti In videocamera Ma dal vivo Vi giuro Sembra comprata Tra l'altro Vedete Qui non c'è più Neanche La gomma piuma E così E' Sbrilluccica Da lontano Cioè Il vostro amore Non potrà fare a meno Di notarvi E soprattutto Il vostro cellulare Non potrà più Fare a meno Di amarvi Voi adattatela A tutti i cellulari E' facilmente riproducibile E fate le telefonate Più cuoricose Che riuscite a fare Allora Io spero che questa cover Vi piaccia Se è così Mi raccomando Regalatemi Tanti cuoricini E anche un pollice in su E soprattutto Per favore Condividete questo video Sulle vostre pagine facebook Mi raccomando Vi aspetto anche Sui miei altri due canali Ombretta E due cuore e una cappa Siamo ancora pochini di là Non vi piace Chiacchierare con me Vi aspetto O cercate Adesso Adesso Smetti di guardare Questo video E cerca Ombretta Ti apparirà Un logo a pua Cliccaci E iscriviti anche Sul mio altro canale Invece Se sei golosa Cerca due cuore e una cappa E clicca Anche su quel logo Un bell'iscriviti E io sono liata Di accogliervi Anche nelle mie due altre Casette virtuali Bene Non mi rimane Che dopo avervi dato appuntamento Sui miei altri canali Salutarvi Rimandarvi al prossimo video Mandarvi un grandissimo bacio Augurarvi il più sbrillucicoso De San Valentino Divertitevi E se siete dei maschietti Preparate questa cover Per le vostre fidanzate E il loro amore per voi Sarà eterno Beh L'amore non lo so Ma sicuramente Si ricorderanno della cover Che le avrete regalato Per San Valentino Basta cianciare Ci vediamo la prossima volta Da Ombretta e d'arte E per te è tutto Muah Vi voglio bene E auguri a tutti ragazzi Buon San Valentino Ciao